Rieccoci in diretta, stiamo per collegarci con Lorenzo Maier al telefono. Chiedo un attimo di attesa, Lorenzo, perché ci sono altri punti della bozza del cosiddetto decretone, il decreto da 113 articoli, almeno nella sua forma di bozza, che è appunto in discussione al pre-Consiglio dei Ministri e poi sarà in discussione questa sera in Consiglio dei Ministri. Le norme, insomma, gli articoli ribadiscono un po' quello che già si diceva nei giorni scorsi. Ad esempio c'è anche l'articolo che dice che per fronteggiare l'emergenza coronavirus le strutture sanitarie private accreditate e non dovranno mettere a disposizione il personale sanitario, i locali e le apparecchiature, e le prestazioni saranno remunerate dalle regioni con una somma di denaro a titolo di indennità. E poi anche, cosa che si era già detta ma diventa fattuale in una bozza, e poi vedremo se non sarà modificato, perché poi chiaramente sono articoli suscettibili a modifiche, il prefetto può requisire secondo la bozza strutture alberghiere, ovvero altri mobili idonei per ospitarvi le persone in sorveglianza sanitaria, isolamento fiduciario o in permanenza domiciliare. Quindi la possibilità di requisire appunto gli alberghi, se ne era parlato già la scorsa settimana. Finisce nella bozza questo articolo, vedremo se poi sarà concretamente così. Sempre il decreto destina 1,15 miliardi al finanziamento del fabbisogno sanitario nazionale standard e 1,5 miliardi al fondo per le emergenze nazionali istituito presso la Protezione Civile. Sono tutti elementi dei 113 articoli contenuti nella bozza. Lorenzo Maier da Venezia, buon pomeriggio Lorenzo, buonasera quasi. Buon pomeriggio a voi. Allora, abbiamo sentito le parole del Patriarca questa mattina, che si dice a Venezia, insomma in una Venezia dove si attende anche di capire quali saranno concretamente gli aiuti economici anche dal Consiglio dei Ministri. Beh sì, allora, partendo dal Patriarca, intanto voglio dirvi una cosa che è bene sottolineare anche in questo momento in cui gli appelli si moltiplicano. Monsignor Francesco Moraglia, immediatamente terminata la celebrazione a Mestre, non si è nemmeno fermato al centro Cardinali Urbani, ma è tornato immediatamente a casa, quindi a Venezia, a Palazzo Patriarcale, e ovviamente si è ritirato lì per tutto il pomeriggio, un po' come tutti noi, ecco. Chi non ha impegni urgenti, appunto abbiamo sentito, deve rimanere a casa, o chi non ha un giustificato motivo. Diciamo che ha fatto molto così, chi ha assistito anche alla messa attraverso le nostre emittenti, è stato molto significativo che rispetto alle altre domeniche, dove, come è stato sottolineato, oggi, questa mattina, non c'erano i cantori, si sentivano proprio anche i rumori dei passi del Patriarca, ecco, quindi un silenzio praticamente, un'atmosfera irreale. Grande suggestione ha suscitato poi la benedizione del Patriarca con il Santissimo quando si è affacciato alla piazza, anche questa deserta, in cui si sentivano solamente le campane a distesa che hanno suonato a mezzogiorno in tutta la diocesi. Per la verità, al Duomo di San Lorenzo, visto che la messa è stata una celebrazione abbastanza sobria, anche perché appunto non c'erano i canti, sono stati pochi intervalli, hanno cominciato a suonare già da poco prima di mezzogiorno, mentre in tutta la diocesi le campane a distesa per ricordare appunto il cammino di Quaresima, che comunque avanza in maniera così anomala. Il Patriarca poi si è soffermato molto anche ancora una volta sull'impegno dei sanitari, di tutti coloro che stanno lavorando in queste ore per cercare di alleviare la sofferenza, ha rivolto un suo pensiero ai malati. Per quanto riguarda invece Venezia, l'atmosfera è irreale, come diceva giustamente il collega Filippo, posso essere anch'io testimone. Questa mattina al Lido c'erano i controlli di tutte le forze dell'ordine, pochissime auto che circolavano, sia di prima mattina che poi anche successivamente sono state fermate 4 persone che hanno dovuto poi esibire la giustificazione, dire
la certificazione, scusate, dire dove andavano, quali erano i motivi, e poi le forze dell'ordine hanno acquisito la loro documentazione e potranno fare verifiche anche successivamente. Questo per dire che i controlli ci sono. Nei supermercati ci sono le forze dell'ordine anche in borghese che controllano che anche il personale del supermercato rispetti quelle che sono le normative, cioè di verificare che ci sia una certa distanza, di stare all'esterno per disciplinare un po' gli ingressi affinché non si concentri un numero di persone troppo elevato, quindi i controlli ci sono, non sono ideali. Ecco, rispetto alla scorsa domenica, nonostante il bel tempo, qui per fortuna abbiamo visto che praticamente la stragrande maggioranza della popolazione, direi un 80%, si sta comunque adeguando alle norme. C'è ancora qualcosa da fare e chiaramente è impensabile poter così ipotizzare che ci sia il 100%, però siamo vicini a un rispetto quasi totale. Ecco. Lorenzo, abbiamo visto l'economia anche... siamo... Sì, no, vai, tranquillo. Adesso dopo ti chiedo un'altra cosa. L'economia siamo in attesa del decreto che qui, soprattutto nella Venezia insulare, che vive di turismo e anche per quanto riguarda gli stabilimenti balneari, che proprio in queste settimane dovranno decidere se aprire o meno la stagione, perché ricordiamolo che già dal 1° ufficialmente la stagione dovrebbe partire, ma questo 1° implica poi delle norme a ritroso che devono essere rispettate e deve essere chiamati i dipendenti, per cui c'è un po' di attesa per capire se la stagione potrà partire regolarmente, oppure ci dovranno essere delle modifiche, e quindi di conseguenza anche gli aiuti da parte del governo sono attesi un po' come una manna dal cielo. Abbiamo visto questa mattina delle immagini, vediamo se riusciamo a riproporre le immagini dell'acqua della laguna limpida, impressionanti, perché è un evento, è una conseguenza dell'assenza sostanzialmente del moto ondoso, insomma dell'assenza del passaggio dei vaporetti, delle gondole, eccetera. È diciamo una faccia paradossale di questa emergenza coronavirus a Venezia, ecco, che stiamo vedendo in questo momento. Sì, diciamo che come tu giustamente hai detto, la situazione è un po' paradossale. Questa cosa poi ricordiamo è stato anche ed è tuttora fonte di polemica e dibattito sui social, perché c'è chi ha detto ecco, voi vi lamentavate quando vedevate le case intasati, adesso di turisti, adesso chissà se vi andrà bene con spirito polemico, no? Per dire si è passati da un'invasione di massa che però comunque i turisti garantiva ovviamente un certo indotto anche economico, adesso non c'è più nessuno, però le aziende sono alla fame. Come sempre ci vuole, soprattutto in questi momenti, un po' di moderazione. È chiaro che la città soffre dell'invasione turistica, è altrettanto vero che comunque le aziende qui devono vivere, per cui il turismo è necessario, se ovviamente è regolato. Questo non sta a noi dare consigli o suggerimenti, la politica deve fare il suo, noi dobbiamo raccontare, certamente è una Venezia se vogliamo anche molto suggestiva, però è sempre una Venezia da cartolina, mentre Venezia non è Disneyland, no? Venezia deve anche essere vissuta, per cui l'augurio di molte persone che magari si lamentavano dicendo siamo invasi dai turisti, non ne possiamo più, adesso è che la gente torni a frequentare Calli e Campielli. Poi si capisce anche come il turismo tra virgolette serva per mantenere dei servizi essenziali come quello dei trasporti. Ora c'è stato il taglio dovuto anche al giusto richiamo, la gente di non muoversi di casa, sono state diradate le corse dei battelli, però già qualche giorno fa qualche operatore ci diceva facciamo 10 persone per corsa di battello, non durerà così a lungo se non
se non torna la gente a frequentare i battelli, taglieranno i servizi, per cui questo è un giusto tema che ripropone l'antico dilemma mai risolto sul fatto che c'è il turismo garantisce anche che ci siano servizi di un certo tipo, di una certa frequenza, che vanno anche a vantaggio non solo dei turisti ma anche dei residenti. Ecco, chiaramente. Poi ultima cosa, Nicola, se possibile, abbiamo ricevuto un video che non so se siete riusciti a far vedere, invece di alcuni pendolari che hanno protestato a Pellestrina, perché il video lo fa vedere in maniera molto chiara. Ovviamente non c'è turismo, però tantissime persone, soprattutto negli ospedali che ci sono anche a Lida, appunto per esempio il San Camillo, le case di riposo, frequentano gli autobus per poter raggiungere da Chioggia e da Pellestrina anche il Lido di Venezia e andare a lavorare. La corsa delle 6:30 è stata tagliata, si è verificata una situazione paradossale, nel senso un mezzo assolutamente stracolmo di persone che non giravano per diretto ma per dover andare a lavorare, erano obbligate a prendere questo mezzo, e quindi ci viene lanciato il quesito, insomma ci viene detto di far presente anche questo anche all'amministrazione. Certo. C'è stato girato un video molto, molto esplicativo su questo. Certo. Grazie a Lorenzo Maier, grazie per questo collegamento. Noi fra poco, adesso siamo già in collegamento Skype con Mario Pozza, lo vedo, il presidente di Union Camere Veneto. Eccoci, buongiorno, buon pomeriggio. Buon pomeriggio a voi. Eccoci qui. Allora, volevo solo chiudere appunto con quello che aveva detto Lorenzo Maier. Abbiamo visto il paradosso, no, di questa Venezia spettrale in certi sensi, ma per alcuni anche suggestiva, ma è una suggestione falsata dalla paura, non è una Venezia svuotata per un motivo se non quello della paura, quindi è per chi la trova suggestiva è una suggestione chiaramente falsata. Presidente Pozza, allora la situazione, siamo in attesa, stanno uscendo un po' le indiscrezioni sulla bozza del cosiddetto decreto imprese e famiglia, stiamo in attesa, state aspettando anche voi? Sì, stiamo aspettando, ho già visto delle bozze e speriamo che il governo quanto prima la congedi, perché c'è tanta attesa per questo provvedimento a sostegno delle imprese e delle famiglie, ovviamente, perché purtroppo in questa situazione non ci siamo mai trovati, fortunatamente, e adesso però bisogna assolutamente andare incontro alle esigenze delle imprese e delle famiglie, con certezza da parte del governo. Senta, da quello che avete potuto vedere ci sono margini di miglioramento, perché quella è una bozza, quindi è soggetta a modifiche. Pensavate qualcosa di più? Ma io credo che probabilmente questo primo decreto verrà poi integrato da altri anche per via di come evolverà la situazione, e quindi sarà un primo decreto, così mi dicono anche, per capire poi soprattutto l'Europa quanta disponibilità ci dà nel poter uscire dal patto di stabilità. Se mantiene quello che ha detto, che ci metterà in campo tutti i mezzi per far sì che la nostra economia non crolli, e soprattutto perché in questo momento direi siamo come in una guerra, solo che il nemico non lo conosciamo e di conseguenza non sappiamo effettivamente come andrà a finire. C'è stata una spiacevole, diciamo, dicotomia in questi giorni tra inevitabile ma spiacevole, perché si mettevano sul piatto della bilancia da una parte la sanità e dall'altra, diciamo, le esigenze economiche, che poi invece sono due facce della stessa medaglia. È chiaro che se non c'è come dire, un contenimento sanitario, tutto il resto poi va a scatafascio comunque, no? Beh, sicuramente le due vicende parallele vanno, perché se si ferma l'economia si ferma tutto, si ferma l'assistenza, l'approvvigionamento, si ferma la produzione, e quindi una non può fare a meno dell'altra. Bisogna trovare un equilibrio giusto per la salvaguardia dei lavoratori, bisogna trovare un equilibrio anche giusto perché si possa garantire gli approvvigionamenti, si possano garantire le medicine, tutto quello che ci permette di avere una vita quotidiana, direi quasi normale.
Sappiamo però che queste 3 regioni colpite, la Lombardia, Veneto e Emilia-Romagna, sono il motore del paese e di conseguenza i danni, tra virgolette, economici sono importantissimi. Dobbiamo avere una visione che va a garantire la salute e la tutela pubblica da una parte, ma dall'altra cercare di salvare il più possibile questa economia nostra, perché è quella che regge l'Italia. In questo senso l'assessore regionale alle attività produttive Roberto Marcato nei giorni scorsi diceva che non arrivi un intervento a pioggia, deve essere un intervento mirato anche in base alla gravità della situazione. Sì, l'intervento deve essere un intervento mirato e non certamente a pioggia, perché se si fanno delle operazioni di rilancio, di ricredibilità del sistema paese, di marketing sul Made in Italy, ci vogliono tante risorse. Queste risorse devono essere canalizzate in maniera direi proficua. Non ci possono essere azioni o provvedimenti tanto per prendere, ma bensì mirati proprio a far sì che possano avere effetti positivi. E quindi tra le istituzioni, in questo caso la Regione Veneto, il sistema camerale, le associazioni di categoria e ovviamente il governo centrale, bisogna mettere in campo una task force ed elaborare dei progetti in modo tale da poter canalizzare queste risorse, e tutti per le proprie competenze. Ecco, questo è il nostro obiettivo e questo è stato anche quello che ci siamo detti in questi giorni nelle varie riunioni che si sono seguite con l'assessore Marcato, con l'assessore Caner, con il presidente Zaia. Oggi ha ribadito il governatore Zaia che è fondamentale il tema della sicurezza dei lavoratori in quelle aziende ovviamente che sono aperte e continueranno a essere aperte, tanto da dire insomma io da lunedì, da domani insomma manderò anche gli ispettori Spisa a controllare. Ma io conosco tanti imprenditori, ho parlato con tanti di loro, chi non è in grado di dare queste garanzie chiude la fabbrica, chi non è in grado. Chi ha spazi e margini per poterli dare continua ad operare, però c'è anche da parte dei lavoratori una non serenità nell'andare a lavorare, perché hanno paura, perché indubbiamente non ci sono mascherine per tutti, non ci sono mascherine di una certa sicurezza e di conseguenza è anche difficile garantire ovviamente che tu vai a lavorare e cercare di lavorare con una certa serenità per evitare che l'attenzione non si distolga dal lavoro perché magari ti puoi far male o non venga male il prodotto. Ecco, certamente l'attenzione da parte degli imprenditori c'è, abbiamo visto tanti imprenditori che che hanno dato anche contributi e sostanze per poter comprare macchinari e attrezzature, e sicuramente faranno la loro parte proprio nel garantire ai propri collaboratori il massimo della sicurezza per quanto riguarda all'interno delle fabbriche. Poi ci sono altre attività, quelle legate agli uffici e alle amministrazioni, che si possono fare tranquillamente in smart working, come ci permettono adesso le tecnologie, e questo ovviamente è positivo. Però l'attenzione va soprattutto al lavoro manuale. Tanta preoccupazione abbiamo registrato in questi giorni da tante telefonate e segnalazioni di chi lavora ad esempio nei supermercati, attività che restano aperte e che sono molto a contatto con il pubblico. I supermercati, le farmacie, i negozi di vicinato, questi sono tutti ovviamente al contatto diretto, e le forze dell'ordine stesse. E quindi purtroppo la situazione è questa e bisogna cercare di fare il massimo per dare sicurezza a chi entra nelle nostre botteghe. Devono però anche i cittadini capire che devono non dare, cioè dare anche loro della serenità agli operatori e collaborare assieme. Senta Presidente, le faccio un'ultima domanda, siccome il tema è sempre poi uno alla fine, prima si riesce a contenere questo contagio e prima si esce da questo tunnel. Ci fa anche lei un appello alla gente di uscire solo per lavoro, necessità sanitarie e per approvvigionamento necessario, magari uno alla volta ovviamente, per andare a fare la spesa?
Certo, farò anch'io. Però prima di chiudere il nostro collegamento Sì. volevo dare anche un'informazione. Sì. Il centro estero, il sistema camerale Veneto, in sinergia col Ministero degli Affari Esteri, hanno la possibilità di dare tramite mail coronavirus.export@centroesteroveneto.it, possono avere tutte le informazioni per le esportazioni, in che paesi vanno, perché il sistema camerale italiano all'estero, con le sue 75 camere di commercio italiano all'estero, è in grado di dare le informazioni di quel paese che provvedimenti prendono, in modo tale da poter dare un ulteriore strumento ai nostri imprenditori. Quindi nel sito delle camere, ve lo ripeto, ecco, la mail è coronavirus.export@centroesteroveneto.it. Benissimo. Chi manda una mail qui avrà una risposta sicura, perché la rete delle nostre camere di commercio è in tutto il globo e di conseguenza possiamo darvi qualsiasi informazione. Questo accordo l'abbiamo raggiunto col Ministero degli Affari Esteri proprio per dare un ulteriore strumento ai nostri imprenditori per poter muoversi ed esportare, chi ancora ha le fabbriche aperte. Il monito è: restate in casa e uscite solo se necessario, cioè per fare la spesa, magari uno alla volta, e motivi sanitari, motivi di lavoro. Questo è. Motivi sanitari, motivi di lavoro, usate il web, usate tutti quei strumenti, perché anche le camere di commercio da domani possono darvi tutte le risposte in smart working. I nostri operatori non saranno celeri come nei giorni operativi normali, ma saranno certamente dati in tempi brevi. Grazie anche a voi. Grazie Presidente di Unioncamere Veneto Mario Pozza, grazie, la lasciamo. Grazie, arrivederci. Buona domenica. Grazie anche a lei. Importante quindi questa informazione del Presidente di Unioncamere Veneto, perché appunto bisogna incentivare questa rete virtuale, proprio perché la necessità è quella di restare in casa. La pubblicità, allora facciamo così, la pubblicità e poi ripartiamo proprio facciamo risentire il pezzo del discorso di Zaia di questa mattina con il piano Marshall per la sanità regionale.